BOMA DIES, DOMINE MAGISTER NAM CAUSES DEBILITATIS PSUNT AUT I MATRICE AD ESSERE CAGIONI CHE UN UOMMO VOIA PER VITUPERARVI E OUT IN INSTRUMENTIVIS SEBINARIS E' SI GRANDE FIENZIA! E' O SON MORTO! E' TUTTE LE DONNE HANNO POCO CERVEllo NON PER COMPLE! MA SONZATUTTO PISCER! BUONASERA MESSERA! BUONASERA! BUONASERA! MA SERA! NOI SIAMO NOI! BUONASERA! NOI SIAMO TUTTI QUI! SI! SI! NOI MI CONOSCEVO PRESSO! LIGURIA MI HA FATTO TIRARE! MA VOI LA CONTRANFATE BENE LA VOCE! MA VONASERA! San Cucú! SI MI PACHO SNinho FALLER ITIGIO! Vandrà Siro solo? Solo Siro? Siro solo? Sarà solo? Ese è Siro! L'espessorio o con l'acqua quella... Benedetta! Benedetta! E son contento Siro! Piacemi!